Allora, abbiamo visto, abbiamo toccato il Mose, abbiamo toccato anche il ponte di Genova, che è un altro aspetto estremamente delicato. Ecco, ad esempio in quel caso lì di un ponte, adesso poi sono entrati in discussione tutti i ponti, i passaggi, ce ne sono in Italia tantissimi che si è scoperto essere appunto a rischio. In Veneto, per quel che le compete, ci sono situazioni che andrebbero riviste, andrebbero manutentate in modo diverso per evitare poi, perché poi le opere di costruzione risalgono più o meno tutte al medesimo periodo, no? Sì. Più o meno. E di fatto quando l'Italia è cresciuta ci siamo dotati di una rete di infrastrutture importante che comincia a avere i suoi anni. È chiaro che certe necessità di manutenzione, di adeguamento sono evidenti. Padova ha deciso di rifare un ponte sulla nostra tangenziale e ha previsto appunto di abbatterlo e rifarlo proprio perché non ha più le caratteristiche di sicurezza che era abbastanza un'opera del genere. recente però, insomma, tutto sommato. Beh, insomma, ma siamo sempre lì quando cominci ad avere 40-50 anni, che non è un tempo enorme per un'opera di quel Infatti. tipo, però bisogna vedere in che condizioni Che materiale ha è stato? lavorato, che cosa gli è successo, eccetera. Per cui ci sono varie, non è mai una causa, non so, è troppo vecchio, non è solo quella, non può essere solo quella la causa della necessità di un intervento del genere. Però ci sono tante altre infrastrutture che magari vanno semplicemente controllate, adeguate e ripristinate anche con costi relativamente contenuti. Fa piacere aver visto che dopo le sollecitazioni che sono state sollevate, che sono state mostrate a seguito dell'evento di Genova, anche come ordine siamo stati coinvolti in una specie di monitoraggio delle opere. I risultati che sono stati ricavati mostrano che effettivamente alcune opere hanno bisogno di una certa attenzione, la maggioranza delle opere, come dire, vive tranquillamente la sua vita e continua ad avere l'efficienza che le caratterizza. Anche in questo caso però c'è l'attenzione a non trattarli in maniera uguale tutti. Ripeto, ogni opera ha una sua vita e un suo percorso diverso, vanno un po' viste tutte le caratteristiche al fine di valutarne effettivamente lo stato di efficienza. Ecco, è previsto però in genere per quanto riguarda le imprese costruttrici dei controlli periodici, quindi per grandi opere, facciamo l'esempio, per non stare sempre qua sul territorio, andiamo a Trieste, c'è tutta la grande viabilità che è stata fatta, anche sospesa, da un'azienda che poi adesso vabbè, ha avuto qualche problemino, ma lì c'è una manutenzione in capo, per fare un esempio. No? Le manutenzioni sono in capo diciamo, a chi gestisce e utilizza quelle opere, non tanto alle imprese che le hanno realizzate. Chi gestisce quelle opere deve fare i conti, ahimè, con le disponibilità economiche, arriviamo sempre lì. Però avere un quadro chiaro, completo e aggiornato dello stato delle cose che ho mi consente anche di mettere l'euro che finalmente sono riuscito a mettere da parte esattamente su quell'opera, perché quella ha la necessità maggiore, quindi ha una priorità maggiore di intervento rispetto alle altre. Quindi vado ad operare nei tempi e nei modi giusti perché mi sono fatto uno screening chiaro della situazione che ho. L'importante è mettere i pochi soldi che ho al momento giusto dove servono. Ecco, noi siamo una realtà a rischio idrogeologico. Idrogeologico, per cui noi fino adesso abbiamo parlato delle opere costruite. Dal punto di vista di intervento idrogeologico, che cosa? Allora, a me piace sempre distinguere che noi siamo una realtà a rischio idraulico e geologico, perché da un punto di vista tecnico il rischio idrogeologico è un non senso, perché l'idrogeologia tratta le acque sotterranee. Quindi, però diciamo è passato questo concetto che è molto immediato ma non rappresenta esattamente le criticità. Abbiamo parlato quindi quasi essenzialmente del rischio idraulico, il rischio geologico che è associato essenzialmente alle frane. Dopo ci sono varie tipologie di frane, colate, eccetera, che è un rischio altrettanto
altrettanto importante per il nostro territorio, anche se quando magari guardiamo le statistiche il Veneto è sempre un po' negli ultimi posti e quindi sembra che vada tutto bene, in realtà bisogna saper leggere i numeri, la gran parte del territorio veneto è in pianura, le frane spesso e volentieri si verificano nella parte pedemontana montana, che è una porzione limitata del nostro territorio, quindi rapportando diciamo, alle porzioni vere e proprie interessate a questo tipo di problematiche, i numeri che abbiamo fanno sì che non è che possiamo stare tanto tranquilli neanche da quel punto di vista. E direi che anche in questo caso i dissesti che si possono produrre sono di rilevanza assoluta. Abbiamo passato, anzi gli organi volontari, la protezione civile, l'assessore stesso regionale, credo che abbia passato un paio di notti sulla frana del Tessina a controllare una situazione particolarmente grave. Per fortuna non tutte le frane che abbiamo in Veneto sono di quelle entità, però Cancia, eccetera, insegnano che non è che possiamo stare tanto. Quindi vanno monitorate per eventuali interventi. Monitorate e realizzate a opere apposite che sono completamente differenti tipologicamente da quelle che di cui abbiamo parlato per la parte idraulica, vanno però pensate e realizzate opere per consentire di mitigare anche questo tipo di... Siamo in chiusura, proprio l'ultimissima domanda, se sa qualche cosa, ma il crollo di tutti questi alberi può costituire un problema da quel punto di vista? Che attenevano? Sì, esatto. Allora, qui servirebbe qualche collega agronomo forestale. Evidentemente, quando anche parliamo di ingegneria naturalistica, eccetera, sfruttiamo molto spesso le capacità della parte, diciamo così, arborea, eccetera, per aiutarci a trattenere materiale piuttosto che versanti in frana, eccetera. Evidentemente ogni intervento si porta dietro una sua efficacia, una sua efficienza. Un versante nudo è certamente più a rischio di uno boscato, però anche il bosco si porta dietro una necessità di manutenzione, di diversificazione quindi rivedere il territorio in base alla luce di quello che ne emergerà adesso come situazione. Presidente, la ringrazio di essere stato qui con noi, di averci consentito di conoscere meglio certe realtà, perché è bene appunto capirle, conoscere, anche se vabbè, voi avete anche delle competenze sempre più specifiche ed approfondite. Quindi le auguriamo buon lavoro, grazie a voi come sempre di averci seguito. A domani. Grazie.